Il ritiro dell'FC Lamezia Terme con le conseguenti variazioni in seno alla classifica ha accentuato gli scricchioli di un campionato che mai avrebbe immaginato ai primi di novembre di assistere ad una così prematura uscita di scena. Poi per fortuna c'è il campo ed è lì che le nostre attenzioni si rivolgono, iniziando nella nostra puntuale goal collection del lunedì da chi è in vetta alla classifica, quel Trapani che interrompe con un pareggio la striscia di 10 vittorie consecutive. Nel derby siciliano di colore granata lo scatto iniziale è della Cireale che parte forte con il rigore di Montaperto, pareggio che arriva a conclusione del primo tempo con il colpo di testa di Gagliardi. Virtualmente in testa, in coabitazione con il Trapani avendo pareggiato una sola partita, il Siracusa che infila la 10ª vittoria consecutiva schiacciando la Gioiese per 4-0. Tutto troppo facile per gli uomini di Cacciola che vanno a segno 2 volte già nel primo tempo con Favette e Forchignone. Nella ripresa Domenico Maggio firma una doppietta e appaia in cima alla classifica capocannonieri Giuliano Alma, suo compagno a quota 9 reti. In mezzo a Trapani e Siracusa c'è la Vibonese a completare un terzetto indemoniato. L'11 di Boucher batte la nuova Igea Virtus con le reti di Ciotti, Gaeta e Tandara, oggi distante un solo punto dalla capolista. Quarta della classe resta il giovane Licata che ribalta l'iniziale svantaggio del Portici ad opera di Riccio con il capolavoro balistico di Murgia su punizione e il 2-1 di Saito, implacabile tu per tu col portiere. Successo di misura per la Reggio Calabria che viola il Mimmo Rende di Castrovillari con la rete di Rossetti che permette agli Amaranto di ritornare almeno sul campo alla gioia dei 3 punti. Vince con merito il Città di Sant'Agata contro il San Luca. Nel primo tempo i biancazzurri concretizzano con Carrozzo e Aquino, ma si adagiano e vengono puniti da Bukva e Danfa. Nella ripresa Mincica e Logrande siglano il 4-2 finale che permette al Città di Sant'Agata di presidiare l'attuale 5º posto. Piazzamento condiviso con il Real Casalnuovo e con l'Acragas. I campani battono tra le mura amiche il Locri per 2-1. Nel primo tempo all'incornata di Dore risponde dal dischetto Marsico. Nei minuti di recupero Pinna si guadagna e poi trasforma il calcio di rigore che vale la vittoria. Medesimo punteggio che permette all'Acragas di ritornare alla vittoria grazie alle firme di Trombino e di Di Mauro. Per la San Cataldese tardiva la rete di Durmos che vale il gol della bandiera. Termina qui la nostra 12ª Goal Collection, appuntamento a lunedì prossimo per un nuovo focus sul girone I di Serie D.